Ragazzi, andiamo al Lullabaloo di Mr. Sax Ok, allora, qua vedo già cose che non mi piacciono Mi sa che devo prendere la rincorsa, giusto? Oh no, lì devo scendere, ok Anche perché rincorsa qua non posso prenderle, mi sa, eh Questa è la massima rincorsa che posso avere No, non ci si può arrivare, ok Anche sotto c'è la roba tra l'altro Quindi dobbiamo stare attenti Anzi, vediamo Stiamo più attenti del previsto Forse di qua posso scendere? No, davvero? Ok, sembra molto strano, un po' forzato, ma va bene Ahi Eh, qui c'è una gabbia No, non ti incastrare Allora Da qualche parte c'è la discesa Esatto, è qua, è qua Cosa ho fatto? Aha Ah, ok Ah, la gabbia è lì, vabbè Vabbè, niente di magico Fottiti Ce l'ho fatta, non so come, ma ce l'ho fatta Eh, per le cose che fanno male, no, dai Meno male che mi curano Lì c'è un sacco di robissima Allora, intanto In che senso Io ho molta paura Ok, no, se mi servo è per qua Ok, ok, ok Però io sono invulnerabile per lui Eh Va bene Contento te No, io voglio di nuovo essere grande Grazie Non capisco Voi qua Siete solamente un fastidio Ok, qua Qua non più Qua siete effettivamente Un problema Come ho fatto? Non lo so Via Non sono collegato Con la corsa Mi sa Dai Dai Non mi ha colpito Non è vero Ah, non serviva per Ho aver giurato Che sarebbe apparsa una gabbia E invece Ah, eh Ti pareva Ok Ah, questo esisteva anche Nell'originale Me lo ricordo Non so se nevicasse Ma esisteva Ed era terribile Perché poi ci sono anche Quelli che cadono Se non sbaglio La pazienza La pazienza Non è così difficile In realtà Questa non era la mod Questa era nel gioco Questa Io mi ricordo di te Tu eri nel gioco Cioè mod Fangame La chiama mod Purtroppo Perché sono scemo Ma è un fangame E tutto è costruito da capo Ok Ok Attenzione Qua ci sono le maracas Lì sopra c'è il regalo Vediamo se riusciamo a capire Come arrivarci Devo essere piccolino Va bene Lì sopra c'è Roba Ma non è prendibile Devo fare il giro Mi sa Eh ma da piccino Come faccio Ok Questo potrebbe essere Il primo livello Veramente Problema Sali su qualcosa Di solido Ok Devo essere sempre Piccolino Non posso Ah qua si Ok Non disperiamo Vabbè Chi se ne frega E chi se ne frega Tu sei buono Stranamente Non ci avrei mai giurato Ok Il regalo è Sì ok Posso saltare Meno male Il regalo è nostro Domanda Come cazzo torno grande? Perché è un po' un problema Farsi questa strada Al contrario Infatti che lì c'è roba E non so come arrivà Ah ma tu ti muovi Ma poiché puttana Allora è tutto molto più semplice Eh sì che c'è roba Aio Ah tutto qua? Davvero tutto qua? Ti odio un po' Ti odio tanto Vabbè Fotografo di nuovo Non credo che Serva qualcosa Rifarlo dopo che l'hai preso Ma Qua si scende Qua si scende ancora Aia Aaaaa Dove succedere E vabbè Era Era così che dovevo andare Aiuto Aiuto Ho poca vita Ah devo fare Bingo bongo Fino a quando non No E questo è un problema Ho ingo boingo Ma no Ma no Ho uno di vita Ma c'è un fotografo Va bene Ok Potevo Ho servito un cazzo Ma potevo Ah ho fatto il giro al contrario Mi sa Dove cazzo sta andando Ah A posto No Va bene Torniamo su Ho avuto spirito di osservazione Ha funzionato tutto Non lamentiamo Non lamentiamo Ci Vabbè Questi dipendo Perché sono fondamentalmente gratis Che culo E dove cazzo devo andare No Ok Ho sbagliato Ho sbagliato Ho sbagliato tanto Mi sa che di qua si va Avantissimo Eh Ah e voglia Però Si può salire su Cosa serve salire su Ad una gabbia A me fa piacere la gabbia Ma lì c'è altra cosa C'è un altro percorso che non ho fatto Purtroppo Quindi Ci tocca Come non mi ha colpito Eh Così Esatto Eh C'è il mago Meno male che ci sono andato Vabbè Qua l'abbiamo fatto Quindi Ok Ok Qua c'è l'inseguimento Se non sbaglio adesso Giusto? Sì Posso colpir Esatto Posso colpirle Beh Così Questo non me l'aspettavo Dico la verità Quanto veloce è? Vabbè La vita si fotte Ok Infine Va bene Che sei vitto? Non potevo comunque Sconfiggio del tutto Forse Ha meno vita dopo? Ha meno vita dopo Ma non ho preso tutte le gambe Ah sì Non me ne ho neanche accolto Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzissimo Vabbè È simile all'originale Cioè praticamente uguale Questo non lo faceva mai No mi sono abbassato Quello succede? Quello sta facendo? Non dovrebbe succedere così Eh ho preso Ah e devo farlo Vabbè Va bene ho capito Alla fine nella seconda fase Diciamo devo correre subito Vabbè non è un problema E non posso prendere danno così però Perché non ho neanche più il P Non ho più la vita piena Eh ho sbagliato Vabbè guarda uccidimi Tanto Per come è andata Ok Mi sta andando malissimo Ma E come devo fare? Se mi abbasso non basta No Ragazzi io non lo capisco Ok vabbè Se fa solo questo abbiamo vinto Scherziamo Eh ho perso Troppo tardi L'ho vincito troppo tardi Devo andare avanti forse Devo strisciare in avanti Eh vaffanculo Questo è un attacco che cambia tutto Piiii Piipipipi Ok così Easy peasy Eh mi sono dimenticato Molto migliore del previ Ok siamo già alla fase centrale Esatto Adesso fa le tre bombe No in realtà no Adesso fa le tre bombe Bis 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 Ok abbiamo vinto Se non fa cose magiche Tipo queste La mano Ok Dovremmo aver vinto Aiuto Eh vabbè Volevo fare uno damage Ma No Abbiamo vinto Signori abbiamo vinto Ho assemblato Oh Se prendono tutti i regali Mi si Si aggiungono shop Che suono Incredibilmente sbagliato Ci sono le skin Rockstar e Raymond Che cosa Ah queste sono le skin Per i checkpoint Ok Queste sono le altre skin Per i checkpoint Ok giustamente mi manca la prima Mi mancava bene Va bene Va bene Possiamo prenderci questo Possiamo prenderci i ting Voglio Sì Possiamo vedere il mago Forse ho un livello Non lo so Stai zitto Sì Questo è del Blue Mountain Però Ok Vediamo È un livello a tempo Cosa siete voi Ah siete Quelli che mi donano La porzione magica Ok Ok Tu sei un problema Tu sei un problema Non so come Forse dovevo Tenere premuto Aiuto Eh ho già perso Non le ho viste le spine Regà Regà Non so come fare Per loro Come si faceva Ah devo far lasciare No non ho capito Ah devo Quando si gatta la testa Ok Come cacciatori Fondamentalmente Cos'è sto schifo lì Che cos'è Cosa siete Dio mio Ok Voi siete Il mio incubo Ah no Non esplodete Ok Che perché Ah il tempo Eh vabbè Che cazzo Ne posso Ma voi Ma voi Come faccio Se passo sotto Non mi basta Il tempo C'è un problema Ma Fa male Comunque Non ci siamo Capiti Va bene Lo stesso Ah no Devono essere Caricati Ah ho vinto Ho vinto Va bene Ok Sì no Questo è follia Questo è incredibilmente lungo Credo che sia più difficile fino adesso Però sono molto carine Perché sono sfide impegnative Ma non sono Sbagliate tranne lui Lui è troppo lungo Ma non sono sbagliate Non sono Unfair Sono Molto impegnative Ma non troppo Sono molto contento Nella prossima parte Cominciamo il mondo Dove sei Delle Blue Mountains Con Twilight Ghouls Quindi Piccolo del tramonto Del crepuscolo Anzi Quindi Da GBJ Per il momento è tutto Al prossimo video Ok